Romano di nascita con origini siciliane. Il padre di Scicli, in provincia di Ragusa, ha vissuto l'infanzia in Belgio dove ha frequentato la scuola europea. A sei anni inizia a studiare pianoforte. A quattordici anni si dedica invece al basso elettrico e comincia a esibirsi con diversi gruppi nei locali di Bruxelles.